Nuova provocazione a quanto pare di Morgan nei confronti di Selvaggia Lucarelli. L'artista che sta partecipando a Ballando con le Stelle, durante l'ultima puntata si è reso protagonista di un attacco dai toni forti ed eccessivi nei confronti proprio della Lucarelli che gli aveva bocciato la performance di Samba. Ne è nato così un forte scontro che nei giorni seguenti è stato alimentato dalla pubblicazione sui social delle scuse in chat privata di Morgan a Selvaggia, che comunque ne ha sottolineato la performance non spettacolare, e un annuncio di querela di quest'ultimo per violazione della privacy. Tra un botta e risposta a distanza, Milly Carlucci, la conduttrice del dancing show del sabato sera di Rai 1, ha promesso di tornare sull'accaduto allo scopo di chiudere le polemiche scoppiate. Nel frattempo, invece di dedicarsi solo alle prove, Morgan però ha alimentato nuovamente la polemica pubblicando sul suo profilo Instagram un video di provocazione dal titolo «Scusa di Bacchi in sol minore» e nella caption sottolinea la frase «Accuse pacchiane diventano bacchiane, aggiornamenti sulle pubbliche scuse a Selvaggia Lucarelli». L'artista nel video suona Bach e ha spiegato che il preludio della suite in sol minore numero 3 è un meraviglioso caleidoscopio di giochi, il brano è per clavicembalo, intendendo fare una stoccata sottolineata dal tono. Continuando. La composizione è fatta di due voci, quella che si suona con la mano sinistra e quella che si suona con la mano destra, le progressioni armoniche sono tecniche molto geometriche, figure che diventano modelli da ripetere spostandoli di tono. E poi si può costruire qualcosa all'infinito e anche capovolgere la melodia, cioè ribaltandola. Insomma, Marco Castoldi, l'ex frontman dei Blu Vertigo, continua a far spettacolo e intanto suona le scuse.